Allora Ma vai, sto andando già, sì C'è la fotografia Allora, questi qua sono di Greta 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 e Greta Ma non è regalo di Natale, è un regalo così Allora, questi sono tuoi, guardateli Allora Madò E questi qua sono di Greta Uno, due Mamma mia Ecco, questo qua puoi mettere Con quella Io mi l'ho detto immediatamente E questa qua è tua sempre, amore Col gilet Come col gilet No Ma è un ciuccio della madonna, guarda Ma Greta, ma è bellissimo Può vedere Dai, su, dai, provate Ma cosa è un ciuccio? Dai, muoviti Dai, spogliatevi Ma che no? Bello E questo lo potremmo Questo me lo metto per andare a scuola, subito, eh Fai vedere Questi sono per la mamma Ma no, ma no, ma no Ma no, ma no Fa no, questo no Senta, questo lo devo fare Allora, sento, questo lo devo fotografare Perché, cioè